Chi chiede banco? Chi dice banco? Nessuno chiede banco? Chi chiama banco? O chiamo io banco? Banco! Che ce la chiama banco? Banco! Non fa tirare le banchi in vita mia! Au, quanto se giocamo? Tagli! Dieci! Dieci, signore! Così poco? Io allora dico... cento, wow! Cento! Ti copre banco, signore! Che parlo! Cento! Va bene, cento! Cento coperto, signore! Dagli! Dico pure! A lei le carte! Che dubbio! Dare le carte, signore! Ma scusate, ma chi è il cartaro qua? Io! E ora dico le carte! Che mi sa rompere! Subito! Prego! Prego! Mi spillo bene, mi spillo bene! Preccio! Sto! Otto! Eh, porca zonzo! Ho sballato di mortaggio! Questo signore non è sette e mezzo! Esce me! Le figure valgono zero! Il nove vince! Lei ha vinto a centomila lire, signore! Oddio! Ho vinto a centomila lire! Centomila lire! Allora! Non erano cento lire! Ammazzo! Pago la bella a tutti stasera! Bella bennelletta! Ah! Dagli che stasera mi dice bene! A reggi un po' che voglio scaverà! Ma voglio giocare tutto! Tocca a lei! E ne gioco tutto! Brava che mi ha lasciato il posto! Tocca a lei, signore! Cosa fa, signore? Ne gioco tutto, tutto! 200 mila banco, signori! Io rispondo ricendo! Chi copre 200 mila banco? 150! 150 coperto! Prego! 50! 170! Ah, nobili! 190! 200 mila banco coperto! Le offre di più? Le spugli che io stasera! Vorrei le carte? Le do sempre io! Prego, signore! A lei! A lei! Che cazzo! 7! Eh, che cazzo! Le figure in barco! Non barco, signore, le figure! E beh, a lei le... Lei ha diritto un'altra carta, però! E dammi la carta! E mi sta a far scattare! A lei! A me! Una carattata pure via! No! No! Che segura con te! Tutta la cosa! Forza, forza! Forza! No, finì! Prego, signori! Prego, signori! E il contadacchia non si parte! Ogni potta è una bacia! Ma che cosa fa, signore? Ma rigioco tutto! Tutto! 400 mila lire, signori! 400 mila lire al banco, signori! 100 mila lire! 400 mila lire al banco, signori! 400 mila lire al banco, signori! Servo sempre io, signori! E servili! A lei, signore? Ssss! A lei? Non è profonda! Ecco, non si fa! Caro Luca, qui c'è poco da parte! Tieni! 9! Qui c'è ancora il banco? Oh! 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 Prego, signore! Non si fa, signori! Non si fa! Non si fa! Non si fa! Che fai, Luca? Sei proprio sul più bello! C'ha paura! Eh? Ora io, si ricordi che l'ha voluto lei! Chiedo credito! Prego, 2 milioni! Por l'esempio, io! Grazie, mazie! Il banco dice 1 milione! Conte Tacchia! E il Conte Tacchia dice, chi se ne frega! Chi è? Godi! Dai! S'è buono! Prego! Vieni su casa! No! S'è buono! 6.475.000 6.475.000 6.475.000 7.475.000 7.475.000